Fate il vostro gioco Fate il vostro gioco Sei nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco Hai vinto! Uno Fate il vostro gioco Hai vinto! 15 Nero dispari Hai vinto! 30 Fate il vostro gioco Hai vinto! Fate il vostro gioco Hai vinto! Fate il vostro gioco Hai vinto! 33 Nero dispari Hai vinto! 10 Nero pari Hai vinto! 6 Nero pari Hai vinto! 21 Rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 20 Nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 28 28 28 Nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 24 Nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 7 Rosso dispari Hai vinto! 27 Rosso dispari Hai vinto! 11 Nero dispari Hai vinto! 22 Nero pari Hai vinto! 27 Rosso dispari Hai vinto! 7 Rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 26 Nero pari Fate il vostro gioco 32 Rosso pari Fate il vostro gioco 3 Rosso dispari Fate il vostro gioco 19 Rosso dispari Fate il vostro gioco 4 Nero pari Fate il vostro gioco 2 Nero pari Fate il vostro gioco 22 Nero pari Fate il vostro gioco 16, rosso pari 20, nero pari 25, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 10, nero pari 13, nero dispari 11, nero dispari 24, nero pari 8, nero pari 30, rosso pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 21, rosso dispari Hai vinto! 35, nero dispari Hai vinto! 8, nero pari Fate il vostro gioco Hai vinto! 20, nero pari Fate il vostro gioco Hai vinto! Fate il vostro gioco 28, nero pari Fate il vostro gioco Fate il vostro gioco 30, rosso pari 20, nero pari Fate il vostro gioco 23, rosso dispari Fate il vostro gioco 11, nero dispari Fate il vostro gioco 22, nero pari fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco rosso pari fate il vostro gioco rosso pari fate il vostro gioco 19 rosso dispari 8 nero pari 16 rosso pari 11 nero dispari 28 nero pari 0 13 nero dispari 23 rosso dispari 16 rosso pari 14 rosso pari 1 rosso dispari 16 rosso pari 6 nero pari 13 nero dispari 0 20 nero pari 24 nero pari 32 rosso pari 28 nero pari 4 nero pari fate il vostro gioco 11 nero dispari 31 nero dispari 24 nero pari 3 rosso dispari 25 rosso dispari 30 nero pari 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 Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 1. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 3. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 7. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 8. Nero pari. Fate il vostro gioco. 5. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 16. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 32. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 15. Nero dispari. 5. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 12. Rosso pari. 12. Rosso pari. 11. Nero dispari. 19. Rosso dispari. 16. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 12. Rosso pari. 12. Rosso pari. 12. Rosso pari. 6. Nero pari. 6. Nero pari. 6. Nero pari. 6. Nero pari. 7. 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 Nero dispari. 7. Nero dispari. 7. Rosso dispari. 8. Nero dispari. 8. Nero dispari. 11. Nero dispari. 8. Nero dispari. rosso dispari, 4 nero pari, 9 rosso dispari, 28 nero pari, 22 nero pari, 6 nero pari, 12 rosso pari, 8 nero pari, Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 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 5 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 20 nero pari. 35 nero dispari. 3 rosso dispari. 23 rosso dispari. 29 nero dispari. 26 nero pari. Fate il vostro gioco. 4 nero pari. Fate il vostro gioco. 8 rosso pari. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. 21 rosso dispari. 7 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 30 rosso pari. Fate il vostro gioco. 23 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 4 rosso pari. 24 nero pari. 23 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 3 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 29 nero dispari. 31 nero dispari. Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 13 nero dispari. Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 36 rosso pari. 34 rosso pari. Fate il vostro gioco. 35 nero dispari. Fate il vostro gioco. 32 rosso pari. 16 rosso pari. 3 rosso dispari. 14 rosso pari. 6 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 3 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 3 rosso dispari. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. Nero dispari. 14 rosso pari. 5 rosso dispari. 7 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 5 rosso pari. 7 rosso dispari. 6 rosso dispari. 6 rosso pari. 7 rosso dispari. 13 nero dispari. 15 nero dispari. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. Fate il vostro gioco. 19 rosso dispari. 1 rosso dispari. 4 nero pari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. Fate il vostro gioco. 7 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 20 nero pari. Fate il vostro gioco. 3 rosso dispari. 21 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 8 rosso pari. 9 rosso dispari. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 16 rosso pari. Fate il vostro gioco. 7 rosso dispari. 2 nero pari. Fate il vostro gioco. Nero dispari. Fate il vostro gioco. Nero dispari. Fate il vostro gioco. Rosso pari. Fate il vostro gioco. Nero dispari. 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 Zero. Fate il vostro gioco. nero pari. 15 nero dispari. 21 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. 31 nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 7 rosso dispari. 25 rosso dispari. 19 rosso dispari. 26 nero pari. 15 nero dispari. 35 nero dispari. 23 rosso dispari. 2 nero pari. 30 rosso pari. Fate il vostro gioco. 36 rosso pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 26 nero pari. 16 rosso pari. 7 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. 22 nero pari. Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 26 nero pari. Fate il vostro gioco. 9 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 26 nero pari. Fate il vostro gioco. 18 rosso pari. Fate il vostro gioco. 29. Nero dispari 23. Rosso dispari 16. Rosso pari 29. Nero dispari 22. Nero pari 4. Nero pari 35. Nero dispari 28. Nero pari 21. Rosso dispari 9. Rosso dispari 30. Rosso pari 19. Rosso dispari 16. Rosso pari 34. Rosso pari 13. Nero dispari fate il vostro gioco 30. Rosso pari fate il vostro gioco 36. Rosso pari 11. Nero dispari fate il vostro gioco 15. Nero dispari fate il vostro gioco 4. Nero pari fate il vostro gioco 4. Nero pari 32. Rosso pari 9. Rosso dispari 35. Nero dispari fate il vostro gioco fate il vostro gioco 4. Rosso pari Fate il vostro gioco. 6. Nero pari. Fate il vostro gioco. 30. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 11. Nero dispari. 28. Nero pari. 21. Rosso dispari. 17. Nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 6. Nero pari. Fate il vostro gioco. 2. Nero pari. Fate il vostro gioco. 15. Nero dispari. 11. Nero dispari. 33. Nero dispari. 29. Nero dispari. 20. Nero pari. Fate il vostro gioco. 25. Rosso dispari. 19. Rosso dispari. 23. Nero dispari. 15. Nero dispari. 10. Nero pari. Fate il vostro gioco. 26. Nero pari. 14. Rosso pari. 8. Nero pari. Fate il vostro gioco. 20. Nero pari. 20. Nero dispari. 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 Fate il vostro gioco Hai vinto!